Sì, eccoci qua con i nostri bambini pronti che andiamo a fare una bella giuda in campagna oggi Soltà gli uccati, vedrete quanto mi divertirei Ciao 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 Eccoli qua i nostri pulcinotti, oggi fanno 4 settimane, proprio oggi Guardate come sono felice in campagna, guardateli Portaglielo, guardate che belle margherite, l'aria fresca della campagna Ehi, portalo qui, corri Guardate che abbiamo trovato un bel vermotto Vediamo un po', vediamo che fanno Vivini, guardate qui che c'è Vediamo un po', ah, adesso lo litigano, eh Una po', ahaha Guardate, guardate, guardate Guardate, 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 guard